Mi vuoi lasciare in pace, per favore? Ho un'altra lettera, l'ultima, vabbè Ma che cazzo fai? Dagliela tu stesso! Non dovrai mai più rivedermi se la leggi, d'accordo? Che gran puttanata Sì, tu leggila Cara Tiffany So che hai scritto tu la lettera Il solo modo di assecondare l'amore Tia era fare qualcosa di pazzo tu stessa Grazie Io ti amo L'ho saputo nel momento che ti ho conosciuto Mi dispiace che ci abbia messo così tanto a capirla Ero rimasto bloccato Pat L'ho scritta una settimana fa L'hai scritta una settimana fa? Sì, è così Mi hai fatto mentire per una settimana Cercavo di essere romantico Tu mi ami? Sì, ti amo D'accordo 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 Grazie a tutti.